Strade Asfalto, colore, che male! Questo posto è un cazzotto, ci resto di sale Respiro affannoso, le mani gelate Dove stanno sepolte le nostre risate Quei giorni di sole, pienezza, momenti Sono schiaffi nel cuore, pietrate nei denti Di quei sogni abbaglianti e a dita intrecciate Rimangono solo macerie squarciate Carta gualcita, pulviscolo al vento Due strilli in faccia, l'addio in un momento Ma non si doveva chiamare sentimento? Che n'è dei progetti, di quelle chimere Che amavate inseguire nelle tiepide sere Di sta Roma puttana davanti a un bicchiere? Che n'è delle lodi, di quelle carezze? Dov'è quell'abbraccio di vacue certezze? Dov'è il cuor contento, la fossetta sul mento La bocca da baci, de Roma l'accento? Dov'è quella faccia da bravo ragazzo Che tutto ti inganni Tranne sia pazzo che tutto t'ha dato Tranne che amore Che dalla vita t'ha stinto il colore del cielo, del mare Del sole d'estate Colui che dal petto ti levava il respiro Quando è diventato sto sporco raggiro? Che n'è di quell'uomo dal viso squadrato Sempre preciso, tanto garbato Quello che gli brillavano gli occhi Quello che assieme tornavate marmocchi Può darsi che l'abbia soltanto sognato Nel mentre che osservi sto rogo che brucia Ti chiedi se è morta la tua fiducia nel genere umano Sto porco bastardo, avevi ragione nonna, è un bugiardo Chissà se anche le altre, vittime ignare Ridono o piangono lacrime amare Chissà se le prendi per mano deciso Chissà se la notte baci loro il sorriso Chissà se davvero sarete felici E comunque no, non si può restare amici Col cuore in gola e le guance infuocate Senti le lacrime calde, salate Tagliare la pelle come punte di spade Dio che dolore stecazzo di strade Senti le lacrime calde